Sei la bimba uccisa dal carro del carbone? No. Sei la bimba uccisa dal carro del carbone? No. Siamo qui per aiutarti. Come ti chiami? Josie. Come ti chiami? Josie. Come ti chiami? Josie. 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 Sei morto in questa casa, Josie? Josie. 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 Josia. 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 No, no, no. No, no, no. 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 No, no.